7 ore, maltempo pesante al nord Italia. Davvero il nord Italia sta in ginocchio. C'è stato un disastro in Emilia Romagna per la grandine. Comunque tutto il nord Italia è stato colpito da questo violento, diciamo, temporale. Non si capisce più nulla. Anche le auto sono state molto danneggiate. Difatti i parabrezzi sono andati in frantumi, quindi le temperature sono crollate dai più 28 diciamo a 17, sono crollate di 10 gradi in meno di 20 minuti. Davvero un casino a Reggio Emilia, Modena, Bologna, comunque decine di persone sono rimaste ferite a Modena, addirittura c'è stato un morto a Torino, quindi diciamo che è un casino proprio. Comunque una cosa diciamo che è arrivata come improvvisamente questa cosa cellula temporalesca che io già avevo detto diciamo stamattina, quindi tutta la gente in fuga per la grandissima grandine che era in corso. Infatti tante le immagini che ci sono diciamo di auto con i parabrezza letteralmente quei buchi delle palle di grandine che poi sono palle da tennis in effetti, alberi crollati, strade irriconoscibili, comunque davvero non si è capito niente in Emilia Romagna, in Modena, Bologna, comunque ragazzi un casino davvero. Questa tempesta che si è abbattuta diciamo a nord Italia ha fatto un casino. Difatti danno un bilancio gravissimo, un morto a Torino, Milano allagata, disastro in Emilia Romagna, le Alpi diciamo sono state evacuate per motivi di frane, quindi diciamo chi ne ha più ne metta. Quindi ragazzi un casino in tutto il nord Italia per questa tempesta che si è abbattuta violentemente al nord Italia. Se saprò altre informazioni qui su queste cose, queste sono le ultime aggiornamenti degli ultimi 28 minuti fa era l'aggiornamento, quindi questo attenzione a queste bombe d'acqua che sono in aumento, dicono, perché le città non sono adattate a questo tipo di alluvione lampo, chiamiamolo così, diciamo questa tempesta improvvisa che si scatena. Quindi ragazzi, come sempre massima attenzione e cercate di ripararvi al meglio. Se vedete che la macchina va in frantumi i vetri, cercate con un ombrello di ripararvi in un luogo, oppure con l'auto cercare qualche diciamo ponte da mettersi sotto per non far rompere l'auto, diciamo, perché se vi va in testa una cosa di quella, arrivederci e grazie. Quindi se vedete che la cosa peggiore, cercate nel migliore dei modi di allontanarvi, di coprirvi in qualche parte, diciamo sotto a un ponte, comunque dove sia, parcheggiate l'auto vicino a un bar e vi buttate dentro, cercate al meglio di ripararvi. Come sempre ragazzi, vi auguro una buona serata. Purtroppo le notizie non sono mai buone, ma purtroppo con tutto questo clima impazzito le belle notizie come sempre esistono solo nelle favole. Ragazzi, buona serata, buon sabato e mi dispiace perché come sempre sono brutte notizie. Ciao a tutti, ci sentiamo al prossimo video che come sempre non so quando lo faccio, quando ci sarà qualche notizia io faccio